Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi vi faccio vedere come ho decorato la mia casa per l'autunno e anche per Halloween. Ci siamo un po' portati avanti e qua già vedete un anticipo di qualcosa che poi dopo vedrete, vi faccio vedere tutto quello che ho messo in casa. Quest'anno abbiamo messo anche qualcosina in più che ho comprato da Pepco. Vedrete, se avete seguito attentamente gli scorsi video, vi metterò qua comunque nelle schede, qui nella i, il link ai video haul delle cose che ho comprato nelle scorse volte, negli scorsi video, e vedrete che poi ho messo una cosa di quello che vi ho mostrato appesa da qualche parte. Se l'avete scoperta scrivetemelo nei commenti, ora poi la vedrete nel video. Comunque facciamo questo gioco: se lo scoprite mettetelo nei commenti, scrivete nei commenti che cosa ho messo di decorazioni che ho comprato quest'anno da Pepco. Vediamo, così se siete attenti. Niente, vi lascio al video e alle mie decorazioni. Vi saluto, buon Halloween a tutti, poi vi farò anche un video sulle cose che avrò preparato per la cena di Halloween e in generale di Halloween per la prossima settimana. Ciao, a presto!